Alessandro Quasimodo legge Cristina Dugo Un nuovo inizio I miei errori agli anni si sommano Rivedo le strade intricate, i percorsi tortuosi Non un luogo dove poter nascondersi e ritrovare pace Tutto appare grigio e spento Nessun orizzonte nuovo e aperto verso il quale andare Poi davanti a me vedo un piccolo foglio bianco Un terreno incontaminato Un prato innevato Ed un invito candido a un nuovo inizio Infinite le parole che potrei scrivervi Di mille racconti ed intrecci senza limiti Parole colorate Arcobaleni di frasi nei quali perdersi Nuotare e sognare di volare Un piccolo foglio bianco Una candida speranza Una promessa a me cara Per continuare a cercare Nuovi cieli Ed avvenire più lieti Grazie a tutti Grazie a tutti.